Attenzione, treno di trancito ordinario 3 allontanarsi dalla linea G. Inizio, treno di trancito ordinario 3 allontanarsi dalla linea G. Inizio, treno di trancito ordinario 3 allontanarsi dalla linea G. Inizio, treno di trancito ordinario 3 allontanarsi dalla linea G. Inizio, treno di trancito ordinario 3 allontanarsi dalla linea G. Inizio, treno di trancito ordinario 3 allontanarsi dalla linea G. Inizio, treno di trancito ordinario 4 allontanarsi dalla linea G. Inizio, treno di trancito ordinario 4 allontanarsi dalla linea G. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.